Oh! Bravo! Bravo! Bravo, hai messo il capo! Bravo, tanto da stai. Quanto stai nel mio lavoro? Mamma mia, stai bene, bravo, ma stai bene. Non mi chiede la piccola di lavoro, dai! E' un gioco. Stai qui! Stai qui! Stai qui! Stai qui! Stai qui! Stai chi! Stai qui! Stai qui! Stai qui! Marchi! Stai qui! messo il ribbon, high stai qui! Stai qui! Stai rubato! Bravo! Wh e's it? V la bè e quando l gira tocando he we're picking bravo e's it? e's it?! bravo e? c